Sia con voi dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù passò all'altra riva del mare di Galilea, cioè di Tiberiade, e lo seguiva una grande folla perché vedeva i segni che compiva sugli infermi. Gesù salì sul monte e là si pose a sedere con i suoi discepoli. Era vicina la Pasqua, la festa dei Giudei. Allora Gesù, alzati gli occhi, vide che una grande folla veniva da lui e disse a Filippo: «Dove potremo comprare il pane perché costoro abbiano da mangiare?» Diceva così per metterlo alla prova. Egli infatti sapeva quello che stava per compiere. Gli rispose Filippo: 200 denari di pane non sono sufficienti neppure perché ognuno possa riceverne un pezzo. Gli disse allora uno dei suoi discepoli, Andrea, fratello di Simon Pietro: c'è qui un ragazzo che ha 5 panni d'orzo e 2 pesci, ma che cosa è questo per tanta gente? Rispose Gesù: fateli sedere. C'era molta erba in quel luogo. Si misero dunque a sedere ed erano circa 5.000 uomini. Allora Gesù prese i pani e dopo aver reso grazie le diede a quelli che erano seduti, e lo stesso fece dei pesci quanto ne volevano. E quando furono saziati disse ai suoi discepoli: raccogliete i pezzi avanzati perché nulla vada perduto. Li raccolsero e riempirono 12 canestri con pezzi dei 5 pani d'orzo avanzati a coloro che avevano mangiato. Allora la gente, visto il segno che egli aveva compiuto, diceva: questo è davvero il profeta, colui che viene nel mondo. Ma Gesù, sapendo che venivano a prenderlo per farlo re, si ritirò di nuovo sul monte, lui da solo. Parola del Signore. Carissimi fratelli e sorelle, abbiamo appena sentito 2 testi, molto ricchi questa sera che la liturgia ci offre. La prima è stata una bella scena dove abbiamo contemplato la saggezza, la sapienza di Gamaliele. Per questo discorso di Gamaliele penso che vi siete accolti tutta questa settimana. C'era quel discorso fra Gesù e Nicodemo sulle cose terrene e le cose del cielo. E poi qui ancora Gamaliele viene riferito a queste cose, perché ovviamente il nome di Gamaliel, alla fine fa riferimento al Dio ebraico, ovviamente. Quindi Gamaliel vuol dire beneficio di Dio, oppure ricompensa di Dio, oppure Dio ci ha dato bene. Quindi quel discorso di Gamaliele che ci stupisce con la sua sapienza e la sua saggezza veramente ci fa capire che le cose eterne rimangono per sempre, per dire così. Perché? Perché i discepoli di Gesù si presentarono nel Sinedrio per essere giudicati perché parlavano nel nome di Gesù. E poi c'era quel Gamaliele che ha dato una testimonianza che oggi, carissimi fratelli e sorelle, che può essere considerato da parte nostra come una cosa profetica. Perché cosa ha detto? Lasciarli, quello che stanno predicando, sia una cosa della terra, una cosa che gli uomini hanno fabbricato. Non gli mangono queste cose. Però si stanno dicendo che è vero, è una cosa di Dio. Lasciateli. E così verranno se questa cosa perdura nel tempo. E poi adesso stiamo parlando sempre nel nome di Gesù.
Quindi Gamaliele aveva questa intuizione per dire lasciare le cose vanno come vanno, perché se veramente il Signore sta dietro questo, questa va avanti. Gamaliele non è stato cristiano, oppure non è aderito al cristianesimo, però penso che se fosse stato qui adesso per vedere veramente l'opera di Cristo, l'opera che questi discepoli erano contenti di essere flagellati per questa opera, Gamaliele avrebbe detto, caspita, oggi veramente ci vuole ad essere un cristiano e soprattutto un buon cristiano. Gamaliele avrebbe dato testimonianza per quello che aveva detto all'inizio del cristianesimo. Aveva detto lasciare questo, perché sia un'opera di Dio veramente questo durerà per sempre, ma sia un'opera dell'uomo, quindi un'opera terrena, lascialo, perché finirà il tempo. Ha detto questo perché aveva tanti esempi in quel tempo dove tanti dicevano che venivano nel nome di Dio, però dopo un tempo si sono spariti. Ma Gamaliele, certo, adesso possiamo darlo ragione, perché aveva dato un buon consiglio al Sinedio. E Gamaliele veramente ha fatto figura di un uomo sapiente in questo senso, di un uomo saggio che la società di oggi ha sempre bisogno. Per tornare all'opera di Cristo bisogna entrare nel Vangelo che abbiamo appena sentito, la moltiplicazione dei pani, nel secondo Giovanni. Il testo ti dice che Gesù, che lasciando quella parte di quel discorso che stava facendo in Giudea, si reca in Galilea. E qui stava per riposarsi, per trovare un momento magari per parlare con Dio, perché come sappiamo lui faceva sempre questo, cercare un momento a parte per parlare con il Padre. E il testo ti dice che alzando gli occhi ha visto la folla. E qui c'è una cosa che cambia. La prospettiva di Gesù cambia, perché questo non era nel suo progetto, però quando vede la folla che lo stava seguendo proprio per sentirlo, perché vedevano in lui veramente il figlio di Dio, Gesù ha cambiato prospettiva. Quindi ha detto no, non possiamo lasciare questa folla qui senza darla a mangiare. E poi ha messo alla prova il suo discepolo, ha detto dargliele a mangiare. E i discepoli aveva detto che ecco qui quel ragazzo con 2 pani e 7 pesci, cosa possiamo fare con questo? Magari come i discepoli avevano visto, e così noi oggi abbiamo visto le cose. Abbiamo sempre magari preteso che abbiamo poco da condividere agli altri. Abbiamo sempre detto che quello che abbiamo è troppo sufficiente per darli agli altri. E questo posso attestarlo veramente in questi momenti. Tanta gente hanno bisogno di pane. Tanta gente hanno bisogno del vostro concorso. E sto pensando a ieri, Don Simone alla fine della messa ci aveva fatto questo appello a tutti voi. Cosa potete dare per aiutare tanti familiari bisognosi qui in parrocchia? Certamente ci sono tanti parrocchiani che possono aiutare, ma magari pretendono che non abbiamo abbastanza, oppure quello che abbiamo è troppo piccolo da dare, ma no, il poco che avete può servire a qualcosa. Magari Don Simone non può moltiplicarlo come Gesù ha fatto, ma comunque lui può gestirlo bene e dare alle persone veramente che hanno bisogno. Certamente potete affidare di questa opera di Cristo che Gamaliele aveva già profetizzato, si può dire. Questa opera continua ad andare avanti, magari questi piccoli gesti, condividere con le persone che hanno bisogno, cercare le persone che magari sono perduti dalla strada di Cristo. Sono le piccole cose che veramente il cristianesimo, oppure l'opera di Cristo che Gamaliele aveva profetizzato, continua a fare il cammino nella storia. E penso che continuerà ancora a fare tanto cammino, perché è un'opera che viene dal cielo, proprio come Gamaliele l'aveva detto. Quindi, carissimi fratelli, i discepoli di Gesù avevano paura perché avevano poche cose da dare a questa immensa folla. Come tanti voi abbiamo timore anche di non poter dare tanto per aiutare. Per le piccole cose che abbiamo possiamo condividere con gli altri, possiamo aiutare la parrocchia
a fare queste opere di carità. Stavo sentendo nella radio dove gli economisti stanno dicendo che abbiamo sperimentato questa crisi di coronavirus, però il peggio sta per arrivare, che è la crisi economica. Preghiamo Dio perché questo non accada veramente, ma affidiamo anche a Dio perché le piccole cose che abbiamo, se mettiamolo nelle sue mani, può in qualche modo fare tante cose per condividere a tanti nostri fratelli che sono nel bisogno. Preghiamo lo Spirito Santo chiedendolo la sua intercessione proprio nella nostra vita, in maniera che facciamo le cose, nella maniera che portiamo avanti questa opera di Cristo per sostenerci, perché senza l'opera dello Spirito Santo, senza il suo supporto, non possiamo andare avanti. E penso che l'opera di Cristo sia mantenuta così nella storia, è perché lo Spirito Santo veramente sta dietro. Quindi affidiamo a questo Santo Spirito per aiutarci, per darci intelligenza, saggezza, la saggezza di Gamaliel, per in qualche modo abbracciare la vita di Cristo e per portare avanti delle piccole cose che realizziamo sulla terra. Sia lodato Gesù Cristo.